C'era una volta un lago che per ora è già seccato. In questo lago viveva una rana, una rana che per ora è chiamata rana magica. In questo lago non viveva solo la rana, sui amici anche. Sui amici e lui dovevano lavorare tutto il tempo senza dormire per niente. Una volta la rana non ce la faceva più. E si è messo per l'aria. Il re che viveva in mezzo al lago l'ha visto e si era più. Andò sulla barca e andò dalla rana. Rana, come ti permetti di dormire quando io dovevi invece lavorare? La rana si alzò, alzò le mani e cominciò a camminare verso di lui. Ah, la rana magica! E scappò dietro le montagne, le montagne. Da questo tempo qua non ci vedo più. il serpente. Ma la rana aveva fatto solo un scherzo, un scherzo per mandare via lui il serpente. Poi mi diceva che ora ormai non c'è il re e vuole essere lui il re. Tutti erano da cosa e stavano contenti a lavorare per lui. La rana aveva fatto solo un scherzo per mandare via lui. Grazie a tutti. Grazie a tutti.